Sì, ma non perché ci sei tu Paolo, perché sicuramente incontrerei il nostro Steward! Signore e signori, benvenuti a bordo della Lobe, sono il capitano Achille Mosconi, comandante di questo romobile. Oggi inauguriamo la nuova tratta a Roba Fiumicino, Tokyo, Giappone. Per l'occasione la Low Cost Airlines non ha badato a spese e oltre a fornirvi le informazioni in italiano e inglese, forniremo pure il giapponese. Inoltre per l'occasione abbiamo imbarcato tutto il personale in esubero, quindi vorrei che accoglieste con un grande applauso la responsabile di cabina Romina, la hostess Veronica, la seconda hostess Veronica 2, l'assistente alla hostess, Crizia. L'abbiamo presa solo perché è molto carina, non sa fare niente, tanto non la paghiamo. E continuiamo l'applauso per la nostra capo hostess, Cristiana, che questa sera, pensate, festeggia i 25 anni di servizio e festeggerà dopo la mezzanotte con lo spogliarello. Cristiana si è imbarcata nel 1988 su un bimotore, non è mai scesa dall'aereo, mangia, dorme e si riproduce all'interno dell'aeromobile. Pensate a due figli che si stanno per laureare, chiusi da 25 anni nella toilette. Bene, ora ringraziamo la nostra capo hostess Cristiana, che deve andare, forza, cominciamo a lavorare. Dai veloce che c'è da caricare le valigie, che se no non si parte. Voi ragazzi rimanete, non vi affaticate, molto carine. Siamo ancora in area di parcheggio, stiamo per partire, i flap ci sono, funzionano, il pieno c'è, il cielo è sereno, ci sono due coccodrilli, un orangotango, due piccoli serpenti, un'aquila reale, il gatto, il topo e l'elefante, non manca più nessuno, solo non si vedono i due leocorni. E ora prima di partire, ripetete tutti insieme su con la vita, giovane, via! Ladies in Chesterfield, welcome aboard, capital Mosconi speaking on this fly from Roma Fiumicino, Tokyo, Japan. Questa sera, a lot of patatas, meno una. Fate un big applause for Romain, Veronica One, Veronica Two and Crizia, molto carina. In out, there is nostra capo assistant Cristiana, 50 anni, ma buttali via. Dietro liceo, davanti museo, un vero chess. But after midnight, touchdown with the spogliarelle. There is two crocodile, one orangotango, two piccoli serpent, an aquila real madrid, un gatt, one mickey mouse, a jumbo jet. Don't manca più nessun, only non si vedon the two capricorn one. Jingle bell, jingle all the way, waga waga, stayin' alive. Thank you. Ladies and Japanese, si uscito una cagata, si muo su chi sei un amico, cacca poco chi fa poco moto. So na sega sui sugi, so socio aci, cio un ciao, so tutto un taio, na capicia, na casaca su misura, su domagodo. Orino sui muri, te curo la carie, con oiodosan, tu fuso la moto, si massilli con le rate, io ti spacco col karate. Arigato. Su con la vita, giovani. Su con la vita, giovani.